Musica Ciao, ciao! Andiamo, ciao! Non aver fretta, puoi tornare sul tentavo da prima o da un bunker e poi adesso qui. Ivan, lo metti un po' più piano? Ah, 26. Questo corso di davanti non mi lo fa niente. Bravo! Ma come stai? Bravo! Bravo! Fagli fare tutti in giro a 26. No, è buonissimo la pasta per nuovo. No? Ma va niente, non lo fa. Buona, buona! Buona, buona! Buona, buona! Ne vado allora! Buona, buona! Buona, buona! Buona, buona! Buona, buona! Guarda, guarda! Guarda, guarda! Se non fai testa, è la notte che non si è! Guarda, guarda! Luca, vai qua! Sì, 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 sì! Oh, stella! Porca buona! Stella!